vai vai qui tutta tutta si adesso vediamo dai mettere la sinistra vai dentro al limose la sinistra vai dentro al limone ah vai vai sento dell'humor ah ha preso un ram si si a posto ah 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 Grazie a tutti. No, c'è n'è più. Aspetta Lollo. Aspetta, aspetta. No, aspetta. Ah, c'avevo pensato di aver rotto la catena, invece c'era un ramo in mezzo ai cosi. Vai. Ah, c'è niente. Tornanti. Aspetta Lollo. Ciao. Ciao, grazie. Vai. No, non voglio passarci di fianco a manetta. Forse scivola qua. C'è un secco impressionante. Salve. Grazie. Ok. Ah, ci stai dietro. Grazie. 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 Vai pure. Aspettiamo un anno, andiamo. Vai qua, vai. Deve fare il com lui. C'ha strava attaccato. Se lo rallentiamo siamo fottuti. Mangia la faccia. Adesso, adesso, vai, vai. Io perdo i pedali. Sì. Sì. Torni. Bella. bella bella ciocca? quel cazzo di raggio perde tra giù la catena dopo l'ho recuperata